Ieri sono emerse le prime indiscrezioni in merito al primo round del divorzio tra Fedez e Chiara Ferragni. Nel corso di questi mesi, il rapper ha frequentato diverse donne, senza però legarsi stabilmente a nessuna di loro, mentre l'imprenditrice digitale è stata paparazzata insieme a Silvio Campara, fondatore del marchio Golden Goose, con il quale la relazione sembra procedere a gonfie vele. Nonostante gli ormai ex Ferragniets non abbiamo mai parlato in pubblico l'uno dell'altra, Fedez non ha mancato di lanciare frecciatine all'ex moglie. E' accaduto nel brano Sexy Shop, realizzato in collaborazione con Amy Schilla, e anche nel nuovo singolo di Caprio, realizzato con Nicky Savage. Anche in questo caso non mancano riferimenti alla Ferragni, e in particolare al cosiddetto Pandoro Gate. Vuole andare a Capri, ma io non sono di Caprio. Troppe pupe vogliono andare in Cabrio. Troppe biche, sfondo la murcelago, medusa adoro sotto la tuta Camop. Ch asterisco avo un cilo a panettone, ma non è balocco. Me la sto mangiando tutta come Annibal Lecter. Non puoi comandare chi c'ha il sangue del blocco. Non parlare male di chi ti tira le orecchie. Bella Fedez, F asterisco, CK alle ex.